Ciao beautine, bentornati in questo nuovo video. Allora, oggi vi propongo questo cat crease colorato ma portabile allo stesso tempo su tonalità del giallo, dell'arancione, del verde militare, del marrone, del sabbia, insomma ci sono un sacco di colori. E ho un look che mi ricorda molto l'estate ma anche l'autunno, per entrambe le stagioni ancora un po' presto, però non lo so, volevo realizzare questo trucco e quindi ve lo propongo. Direi quindi di non perderci in chiacchiere e partire subito con il tutorial. Iniziamo ad applicare lo scotch alla fine dell'occhio, il correttore su tutta la palpebra e l'ombretto color carne opaco sotto l'arcata sopraccigliare nella piega dell'occhio. Nella piega dell'occhio creo una prima sfumatura utilizzando questo ombretto sabbia molto molto chiaro. Nella parte iniziale della piega dell'occhio applico questo ombretto giallo sinape. Successivamente, per renderlo leggermente più acceso, applico una punta di giallo. Nella seconda parte della palpebra mobile applico un ombretto pesca arancio. Successivamente, come ho fatto con l'ombretto giallo, per renderlo leggermente più intenso applico una puntina di ombretto arancione. Nella parte finale dell'occhio e nella parte finale della piega dell'occhio applico un ombretto verde militare chiaro che successivamente vado ad intensificare con un ombretto verde militare scuro. Nella parte finale dell'occhio, ma anche nella piega dell'occhio, senza andare a coprire eccessivamente i colori applicati in precedenza, applico un ombretto marrone chiaro. Solo nella parte finale dell'occhio intensifico l'ombretto marrone applicato in precedenza con un ombretto marrone scuro. Con il correttore vado a creare il mio cat crease. Nell'angolo iniziale dell'occhio creo un punto luce piuttosto discreto con questo illuminante sul rosato. Sul cat crease applico questo bellissimo ombretto sabbia shimmer. Realizzo la mia solita riga di liner nera e rimuovo lo scotch. All'attaccatura delle ciglia inferiori applico inizialmente l'ombretto sabbia molto chiaro, successivamente applico un mix di ombretto marrone chiaro con ombretto marrone scuro e termino applicando successivamente l'ombretto marrone scuro. Nella rima interna inferiore dell'occhio applico la matita marrone che vado a fissare con l'ombretto marrone scuro e termino il trucco occhi applicando il mascara sia sulle ciglia superiori che inferiori dell'occhio. Ed il tutorial è terminato, come avete visto ci sono un po' di passaggi per realizzarlo, però il risultato è veramente molto molto carino. Spero che vi piaccia, ovviamente se è così fatemelo sapere tramite un like e un commentino e noi ci vediamo nel prossimo video. Ciao beautine!